La chioma dell'alba è colma ad uccelli rapaci. Tu sei l'unico che non si è dato per vinto. Hai combattuto un giorno intero sulla spianata. La calura arroventa le tempie, i riccioli ardono nel fuoco dell'attenaglia. Come la lepre trafitta di frecce, ora tu ti rifugi fra le valve d'un masso. Tendi l'orecchio. Nel lontano villaggio i bimbi vanno alla scuola, saltellano e mettono grighi. Sopra le spalle recano cartelle, dipinte d'astri, di corni di caccia. Il paesaggio profuma di colline. Il cilicio d'una nuvola si scioglie sopra la contrada. È già all'alba. L'uovo splende sulla tavola dei poveri, come l'erede al trono della luce solare. Il fattore nel campo versa saliva nelle mani, spinge la vanga, dissoda la terra, rimuove gli sterpi dal fianco della collina, accarezza la ginestra, quasi fosse una figlia dalla chioma arruffata. Poi a sera, di fronte al capanno imbiancato, spegne la lanterna, si lava il viso con la luce della luna. Quando emergo dal buio dei ripostigli, è sosto spossato ai tuoi piedi, distrutto dalla fatica. O quando, chiuso nei postriboli, t'offro la lingua lucida di biondo rosolio, per affidarti l'orgoglio dei giorni. O quando, sul precipizio degli anni, senza più voce né voglia, ti mostro il volto decorato di lamine e tagli. Non ho altro appiglio che te, mia nuda parola. Ovunque fremono i masnadieri, rigurgitano i mostri nel buio. L'oppio rigenera i vivi, che disegnano inganni. Sono io che ancora mi afferro all'inutile scalpo dei platani, dentro la siccità dell'estate. O cerco scampo dal liquame dei forni, con le labbra unte di scuro petrolio. Hanno serrato le porte, sbarrato l'accesso. Questa notte ogni vivo è in esilio, e chi è ancora in città vi resta occluso. Ti cerco nel cavo del monte, la luce è soltanto un riflesso. Con le dita esploro il sentiero, nel solco sgocciola la tempesta a placata. D'improvviso ascolto il canto di chi si risveglia. Viene da un casolare dismesso, alla cadenza del pianto e il ritmo d'un singhiozzo perpetuo.